martedì mattina una rapina di questo tipo? Sì, è stata una rapina abbastanza anomala in pieno centro, a poca distanza dal comune, vicino alla questura, però l'importante è che la polizia, le istituzioni siano riuscite a dare un'immediata risposta a questo grave fatto di cronaca. È stata fatta un'intensa attività di monitoraggio dei filmati, degli impianti di videosorveglianza delle attività commerciali che sono nei pressi del negozio, della gioielleria che è stata oggetto della rapina. C'è stato un contributo indicativo di un finanziere e da lì si è dipanata un'attività investigativa che ci ha consentito dapprima di carpire la targa, di individuare il primo autore, quello che ritenevamo l'autore della rapina, e poi c'è stata un'attività coordinata dalla Procura con intercettazioni e analisi di tabulati che ci ha consentito di avere un quadro chiarissimo della situazione con elementi indiziari forti nei confronti degli autori di questo reato. Uno degli autori della rapina, Roccia per l'esattezza, aveva la pistola che era stata utilizzata per commettere la rapina e ha cercato di disfarsene, ma è stato bloccato dai nostri agenti a Paternò. Al termine dopo la notifica del provvedimento, i due hanno reso confessione al PM della Procura che ha coordinato le indagini, ammettendo le proprie responsabilità, insomma, e dando la loro chiave di lettura al fatto. Catania è una città metropolitana che ha i problemi delle città metropolitane. Certamente possiamo dire c'è un buon controllo del territorio e anche una buona attività di repressione che riguarda sia la criminalità organizzata ma anche questa criminalità comune. Ritengo che questo ennesimo fatto di cronaca ci faccia pensare che la situazione sia da attenzionare con sempre maggiore, come dire, maggiore scrupolo, però ritengo che le risposte sono quasi sempre immediate.